Maria Rita Sodano Per ritrovare il mio sorriso Il corpo è proteso e la mia mano nel buio della notte spinge con forza questo arrugginito cancello che adesso sembra una gabbia la mia prigione tu, luna sfera di bianco vestita che custodisci da tempo immemorabile sogni e segreti di amori violati venduti, amori donati tu mi guardi e attendi muta pallida creatura a te confido le mie speranze le mie paure con te vorrei trovare un dolce oblio e verso il tuo splendore viaggerò con la mia mente per asciugare le mie lacrime che bruciano ancora la mia pelle per trovare nella tua luce riflessa e ammaliatrice il mio perduto sorriso grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti